C'è qualcosa di nuovo oggi nel sole, anzi, d'antico. Io vivo altrove e sento che sono intorno nate le viole. Sono nate nella selva del convento dei Cappuccini, tra le morte foglie che al ceppo delle querce agita il vento. Si respira una dolce aria che scioglie le dure zolle e visita le chiese di campagna. Che erbose hanno le soglie. Un'aria d'altro luogo e d'altro mese e d'altra vita. Un'aria celestina che regga molte bianche ali sospese. Sì, gli aquiloni. E questa è una mattina che non c'è scuola. Siamo usciti a schiera tra le siepi di rovo e d'alba spina. Le siepi erano brulle. Irte, ma c'era d'autunno ancora qualche mazzo rosso di bacche e qualche fior di primavera bianco. E sui rami nudi il pettirosso saltava e la lucertola e il capino mostrava tra le foglie aspre del fosso. Or siamo fermi, abbiamo in faccia orbino ventoso. Ognuno manda da una balza la sua cometa per il ciel turchino. Ed ecco ondeggia, pencola, urta, sbalza, risale, prende il vento. Ecco, pian piano tra un lungo dei fanciulli urlo si inalza e ruba il filo dalla mano come un fiore che fugga sullo stelo esile e vada a rifiorire lontano. Si inalza e i piedi trepidano e l'anelo petto del bimbo e l'avida pupilla e il viso e il cuore porta tutto in cielo, più su, già come un punto brilla, lassù, lassù. Ma ecco, una ventata di sbieco ed ecco uno strillo alto. Chi strilla? Sono le voci della camerata mia. Le conosco tutte all'improvviso. Una dolce, una acuta, una velata. A uno tutti vi ravviso, miei compagni. E te, sì, che abbandoni sull'omero il pallor muto del viso. Sì, dissi sopra te l'orazione. E piansi. Eppur felice te che al vento non vedesti cadere che gli aquiloni. Tu eri tutto bianco, io mi rammento, solo avevi del rosso nei ginocchi per quel nostro pregar sul pavimento. Oh, te felice che chiudesti gli occhi persuaso, stringendoti sul cuore il più caro dei tuoi cari balocchi. Oh, dolcemente, so bene io, si muore la sua stringente fanciullezza al petto, con i candidi suoi petali un fiore ancora in boccia. Oh, morto giovinetto, anch'io presto verrò sotto le zolle, là dove dormi, placido e soletto. Meglio venirci ansante, roseo, molle di sudore, come dopo una gioconda corsa di gara per salire un colle. Meglio venirci con la testa bionda. E poi, che fredda giacque sul guanciale, ti pettinò. O bei capelli a onda, tua madre. Adagio, per non farti male.
La lirica L'Aquilone, inserita nella raccolta Primi poemetti, è datata 1897. Nella prima terzina il poeta ci informa che sta vivendo altrove. In quel periodo si trovava a Messina e che è inverno, ma lui sembra di sentire un'altra aria, un'aria di primavera. Il ricordo è in grado di trasportarlo lontano, nel tempo e nello spazio. È come un sogno che, pian piano, dal profumo di viole, passa alle chiese di campagna e poi si rivolge al cielo, dove volteggiano bianche ali sospese, gli aquiloni. Il passaggio a quell'età lontana si è compiuto del tutto. Adesso il poeta è tornato ragazzo, sta uscendo dal collegio insieme ai suoi compagni in un giorno di festa. Dopo qualche nota paesaggistica, siepi, bacche, Urbino ventosa, il cielo diventa protagonista e insieme ad esso gli aquiloni, che sembrano fiori fuggiti da terra e rispuntati nell'aria. Gli aquiloni volano, seguiti dagli occhi e dagli strilli gioiosi dei ragazzi. Ad un tratto, però, un colpo di vento più forte ne fa cadere uno a terra e l'urlo di delusione che lo accompagna segna il passaggio ad un'altra parte della lirica, la parte più commovente, quella dedicata all'amico scomparso. Pascoli ricorda le preghiere dette insieme a lui. Il collegio era gestito da religiosi e le preghiere che lui solo recitò in memoria dell'amico. Ricorda il dolore e le lacrime che pianse e l'infinita tenerezza della madre che lo pettinò amorevolmente dopo che era già spirato, con leggerezza, adagio, per non farti male. Poi Pascoli esprime il suo pessimismo sulla vita e sulle esperienze che questa porta con sé. Felice te che al vento non vedesti cader che gli aquiloni. L'amichetto, quindi, è stato fortunato perché non ha subito sconfitte e delusioni e non ha visto cadere davanti ai suoi occhi sogni e speranze, ma solo le bianche ali di un aquilone. Iscriviti al mio canale Olga Vozza di YouTube. Potrai ascoltare altre poesie. Se ti è piaciuta questa poesia, commenta e condividi.